La televisione non è la verità. La televisione è un maledetto parco di divertimenti. La televisione è un circo, un carnevale, una trou biaggiante di acrobati, cantastorie, ballerini, cantanti, giocoglieri, fenomeni da baraccone, tomatori di leone, giocatori di calcio. Ammazzare la noia, è il nostro solo mestiere. Quindi se volete la verità andate da Dio, andate dal vostro curo, andate dentro voi stessi amici perché quello è l'unico posto dove troverete mai la verità a me. Sapete, da noi non potrete ottenere mai la verità. Vi diremo tutto quello che volete sentire mettendo senza vergogna, noi vi diremo che Nero Wall trova sempre l'assassino perché nessuno muore di calco in casa del Dottor Gilder e che per quanto si trovi nei guai i nostri eroi, non tenete, guardate l'orologio, alla fine del loro l'eroe vince, vi diremo qualsiasi incazzata, vogliate sentire. Noi commerciamo illusione, niente di tutto questo è vero, ma voi tutti, per esattesimilare, gioco dopo gioco dopo gioco, notte dopo no, gioia di tutto questo è vero, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.